AXI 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 Ha sparita una donna ieri sera Abbiamo trovato il cadavere Impronte? E la testa... Non c'è Il killer si fa chiamare l'uomo di neve Ciao mister polizia È completamente pazzo Secondo me dà la caccia a donne che lui disapprova L'unica cosa sicura È che sta giocando con noi Ci serve un modo per attirarlo allo scoperto Fa' attenzione Non sappiamo chi abbiamo di fronte Ha seguito le nostre mosse Crea pupazze di neve Taglia le cose in pezzettini Se prende gioco di noi Se non lo troviamo Questo non avrà fine Avanti! Un'altra donna C'è qualcosa che ci sfugge L'importante è festeggiare il modo in cui questa cosa ci ha riuniti È ovvio che sta nascondendo qualcosa Non puoi forzare per incastrare i pezzi Potevi salvarle Chi è? Avevi tutti gli indizi Chi è?